da qui poi da questo posizione vedi ti controllo bene posso controllare anche il tempo di mia testa vedi ora cosa faccio sei qui gamba non che alzo così vedi passi vicino e cosa pensavi che esci è impossibile il caso ti uccido hai capito impossibile guarda ancora una volta come faccio controllo e poi vado qui con tutto il mio corpo prendendo braccia bene vado faccio capriolo questo è importante eh se voglio controllare così magari non so si riesco provare colo no no ok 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 adesso si vengo vengo che cazzo vai fai capriolo prima controllo da braccia solo controllo controllo non permette che il libero e poi controlla il contesto no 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 anche così si vieni bene controllo non permette che il libero e poi controlla il contesto l'accelera bene ok vedete si adesso libero le mie braccia controllo solo tra collo e così controllo sceglie bene vedi si lavora gomita incodensi tipico adesso vedi io sono abbastanza chiuso adesso devi spingermi così attaccati piano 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 no fai un fretto vedi io non sono chiuso bene aspetta rilassate questa gamba rilassate questa gamba qui adesso vedi chiuso a posto da metà è in costale, in costale con metà qui, con la spaccami aspetta, qui non saranno? non so, devo andare via dopo, vai guarda, vai guarda dai, ancora qualche volta, vuoi andare? vuoi andare? no, facciamo, quanto? 5 minuti, ok dai, anche almeno, devo correre per strada fai questa cosa, fai piano, capriola deve fare in un modo giusto, chiude, subito prende, chiude bene, chiude bene capriola vai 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 capito? devi controllarmi meglio io non devo essere sopra di te, io devo essere con schiena giù di te trovati qua zamba sinistra prendi con destra con destra mi abbraccia bravo, bravo tira bene, vedi io sono troppo alto girati verso di me così si vedi? tieni i miei bracci bene tieni adesso fai triangolo no no no, sei troppo adesso colo bene troppa forza, fai molto più morbido senti, senti che mi controlli questo è, vedi non voglio non voglio chci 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 chci